Buonasera a tutti ragazzi, come va? A me tutto bene e spero anche voi, perché oggi ricominceremo a giocare a The Sims Free Play, che stamattina ho installato apposta per giocare a puntate e mettere il video su YouTube. Quindi cominciamo subito. Come parlo, Dio? Ok, nuova puntata, nuova partita volevo dire. Avevo detto puntata, quindi ho detto puntata invece di partita. Sappiate che lo sto facendo solo per voi, per la 10ª volta, credo. Ora tutto sembra tranquillo, ma tu farai per sperare questo posto. Cominciamo a trasferire il tuo primo sim. Yeah. Ho già in mente nome, cognome, tutto. Cioè, tutto, anche i vestiti. Scusate se sentite ululare, ma sono i miei cani, ne ho 12 quindi. Ok, femmina e si chiamerà Silvia. Silvia. Non c'è un motivo per cui ho messo questo nome, così mi piaceva. Ok, cambiamola. Allora, capelli. Avevo già deciso per questi viola qua. Poi testa. Avevo deciso per questa testa qua. Faccia volevo dire. Vabbè, qua c'è scritto testa, dico testa. Poi occhi neri. Poi maglietta, allora vediamo. No, scherzo. Non l'avevo messo questo e non mi piace nemmeno, quindi ciao. Ok, adesso pantaloni, questi qua strappati e scarpe. Non vedo l'ora che escono i tatuaggi, se non mi sbaglio sì c'erano. Dai, vai, mettiti, ok. Perfetto, pronto. Cominciare la partita con Silvia Candela? Io direi assolutamente sì. Quindi cominciamo, yeah, yeah, yeah. Ho tolto già il volume perché mi dava fastidio e non mi faceva sentire la mia voce. Ok, allora, sposta la telecamera, ok. Poi ruota, ok, ruota, ingrandisci, rimpicciolisci. Aspetta, devo aspettare il segnale. Ok, come un gabinetto, il viaggio per arrivare in città è stato lungo e senza soste per fare pipì. E la tragedia è che il costruttore di questa casa ha dimenticato il gabinetto. Per fortuna è possibile acquistarne uno nel negozio della casa. Vedi quel pulsante evidenziato nella parte inferiore dello schermo? No, non lo vedo, perché ci sei tu. Toccalo per entrare nel negozio della casa e comprare un gabinetto. Compriamo il bagno, yeah. Il gabinetto. Mi ispira la parola. Gabinetto. Giriamolo, ok. Poi usa il gabinetto. Ora che hai posizionato il gabinetto è ora di vedere se funziona. Tocca il gabinetto e fallo usare il tuo sim. Nota, se il tuo sim non può raggiungere il gabinetto, entra nel negozio della casa e tocca il gabinetto per muoverlo. Ok, proviamolo. Funziona? Yes, funziona. Sempre. Se non funziona, non ha il diritto di esistere. Mi metto comoda perché mi ero messa in una posizione scomodissima a pancia in giù. Io a pancia in giù sto scomoda perché non sono sulla scrivania, sono sul letto, quindi per stare ancora più morbida. Ok, allora abbiamo vinto un punto stile di vita, stile vita. I sim hanno dei bisogni, tutti i sim
Hanno 6 bisogni primari: fame, vescica, energia, igiene, socialità e divertimento. Lavati le mani in un lavabo. Fiu, il tuo sim si sente molto meglio, ma ora ha le mani sporche. Lava le mani del tuo sim in un lavabo. Tocca il lavabo e seleziona lavati le mani. Lavati le mani. Com'è obbediente questo sim. Non potevo fare il lavoro migliore. Espandi una stanza, mani pulite e casa pulita. E parlando di casa, questa è confortevole ma un po' piccola. È tempo di rinnovare. Vai nel negozio della casa e seleziona la scheda stanze. Poi tocca un muro e trascinalo per ingrandire una stanza. Allora, quale stanza ingrandiamo? Questo non l'avevo deciso, ok. Però faccio questo, che mi sembra quella che c'è più bisogno di ingrandirla. Ok, dopo sposteremo l'armadio. Fatto. Aggiungi il pavimento. Ora il tuo sim si può sgrandirsi le gambe. È il momento di dare a questa casa un nuovo look. Scegli la scheda pavimenti nel negozio della casa. Torniamo indietro, ok. Allora, pavimenti qua. Gratis. Le cose gratis sono le cose migliori. Forse, non lo so. Lo dico a caso. Molto meglio, ora completa la stanza con della carta da parati. Vai. Ah sì, ho letto bene. Vai alla scheda muri del negozio della casa, seleziona un tipo di carta da parati e tocca una stanza per applicarla. Ok, torniamo indietro. Muri, qua. Questa qua, vernice bianca. Fatto. Altro punto stile vita. Credo che si chiama così, non lo so, non ne sono certa. Come una lampada, questa casa diventa ogni minuto più bella, o meglio, lo farebbe se qui dentro non fosse così buio. Un po' di luce aiuterebbe il tuo sim a orientarsi. Compri una lampada del negozio della casa. Dal negozio della casa volevo dire. Fatto. La posizionammo sul comodino. Mi sembra la parte un po' più ovvia per metterla. Perché altrimenti nella stanza da letto, quando uno va a letto, no, non ci vede un cavolo. Fatto? Ok. Allora, muovi un oggetto. Quella lampada è ottima, ma c'è qualcosa di strano nel key della stanza. Tocca il pulsante del negozio della casa, poi tocca un oggetto, selezionalo per selezionarlo e muoverlo in una posizione migliore. Ho già in mente cosa fare. L'armadio. Sì, però non fuori. Ok, fatto. Muovi un oggetto. La casa ha un aspetto splendido, talmente splendido che il tuo sim ora dubita che il suo look personale sia all'altezza. Saranno i capelli o quegli abiti? Meglio che controllare per essere sicuri. Esci dal negozio della casa, apri il guardaroba e scegli esamina gli abiti per assicurarti che il tuo sim indossi i vestiti giusti. A me non è che mi interessava più di tanto, però facciamolo. Visto che ce lo chiede. Allora, completi. Scegliamo un bel completo. Vediamo quale ci sta bene. No, che schifo. No. Certe volte proprio dei gusti orrendi. Aspetta. Mi piace. Me gusta. Conferma. La nostra Silvia sta assumendo un aspetto bellissimo. Adoro.
Esamina gli abiti del tuo sim nel guardaroba. Splendido, ora che il tuo sim e la casa hanno proprio un bell'aspetto, lavora un bel giardino. Compra un orto dalla sezione alberi, piante e fiori del negozio della casa. Però ogni volta che ne faccio uno nuovo il video viene sempre più corto. Wow. Secondo me si allungherà un altro po'. Coltiva i peperoni. Non so se l'ho già detto, ma ora non me lo ricordo perché l'ho fatto così tante volte per metterlo su YouTube questo video che nemmeno me lo ricordo le cose che dico e se le dico. Comunque, se non l'ho detto, le so le cose perché comunque ce l'ho avuto per tanto tempo, però poi l'ho dovuto cancellare per dei vari motivi di memoria e per cose di scuola. Però adesso spero di tenerlo il più a lungo possibile. Raccogliamo i peperoni. Richiedi il tuo premio quotidiano. Ottimo lavoro, il giardinaggio è un modo efficace di guadagnare simoleon, non so come si legge. È arrivata la posta. Tu tocca la cassetta postale avanti a casa e tocca il pulsante richiedi per ottenere il tuo premio quotidiano. Che cosa? Ma non c'è scritto richiedi, c'è scritto ottieni, come vi permettete? Lato comico mio. Scherziamo, ottenuto, yeah. Raccogli il reddito nella mappa della città. Nella mappa cittadina, vabbè. Ehi, è una lettera. Dice che ogni edificio della città genera reddito OPE, inclusa la casa del tuo sim. Tocchi il tasto della mappa cittadina in basso sullo schermo, poi tocca la casa per raccogliere ciò che ti spetta. Facciamolo, subito, immediatamente. Yeah, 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 yeah. Ok, fatto. Oggi vi farò ridere, raga, mentre guarderete questo video. Allora, vediamo. Guarda quanto è grande questo posto. Se il tuo sim vuole farcela a mantenerla avrà bisogno di un lavoro. Vai alla mappa cittadina e costruisci la stazione antincendio. Non dimenticarti di terminare la costruzione velocemente. Questa volta è gratis. Che bello, le cose gratis. Fatto, completato. Lavorare in città è uno dei modi migliori per guadagnare simoleon. Fai in modo che il tuo sim si trovi un lavoro. Apri il pannello carriere e scegli un lavoro per il tuo sim toccando l'icona valigetta. Accetta lavoro. Mansione completata. Ok raga, questo avevo deciso già di farlo la prossima puntata e quindi adesso vi lascio. Spero che il video vi sia piaciuto, se è così mettete un bel like e anche un commento. Buona serata a tutti ragazzi, ci vediamo alla prossima puntata e nel prossimo video, perché io non faccio solo video dei Sims Free Play, ma metterò anche cover e altri video. Ciao!